modello 2006 è uno strumento ormai storico, vede la luce nel 1970 a opera di Alan Robert Pierman, ARP. Ed è la risposta al Mini Moog. La concorrenza si fa più agguerrita, c'è una precisa scelta tecnica nell'utilizzare sliders, cioè potenziometri a slitta come questi, e non potenziometri rotativi come nel Mini Moog, proprio per differenziarsi da un punto di vista estetico. Lo strumento è imponente, è diviso in due parti, c'è una tastiera e un pannello comandi. Può essere utilizzato con e senza patch course, cioè con o senza questi cavetti che permettono di collegare insieme determinate parti del circuito elettrico interno, e questo fa sì che da un punto di vista didattico la macchina sia molto facile da adoperare. Il segnale è realisticamente organizzato da sinistra verso destra, un arabo non potrebbe adoperare l'ARP 2006 probabilmente, e questo fa sì che ci si trovi abbastanza a proprio agio su un pannello anche se non lo si conosce molto. Ci sono 3 oscillatori, 1, 2, 3, c'è un filtro in posizione centrale e una serie di generatori di inviluppo che permettono di articolare il suono in maniera più o meno diversa a seconda del tipo di esigenze. C'è anche un generatore di riverbero interno che non è così silenzioso come ci si aspetterebbe in una macchina del genere, anche perché nel frattempo la tecnologia è andata avanti. Cerchiamo di ricollegare qualche grande personaggio della musica allo strumento. Mi ricordo gli Who. Certo, se non vado errato. ma non solo gli Who. Calcola che l'ARP 2006, avendo la tastiera separata, per un certo periodo è stato utilizzato come vera remote keyboard. C'era Edgar Winters che ne aveva una che montava a tracolla e la adoperava per fare Frankenstein, ad esempio, per fare dei brani abbastanza particolari basati su degli effetti. Ma gli Who, che citavi prima, hanno utilizzato il 2006 per fare Bob O'Reilly, Won't Get Fooled Again, e calcola che anche Stevie Wonder la possibilità di lavorare senza questi fa sì che lo strumento sia comunque connesso internamente e suoni con delle timbriche comunque gradevoli, comunque utilizzabili. Per fare degli effetti più particolari bisogna ricorrere a questi spaghetti che sono poi i patch course, il sistema nervoso dello strumento che ci permettono di costruire gli effetti che più ci interessano.